musica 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 buon inizio vlog io lo sapevo però volevo partire buon inizio vlog vabbè ci inizia così bene è finito benciinetto iniziamo qui ad ascoltar ci serve ma probabilmente lhid gaine non ce l'hai detto io propongo pranzi ci stiamo Ci entriamo tutte solo per questo Ma che f***o Ma che f***o? Voleva me, scusate Ma dovevo farlo io Ma che f***o Guardate che bene, vabbè Dico Ciao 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 Bravo Tonka Complimenti Ciao Ciao Ciao! Ciao, io sono un nuovo paladino, paladino al pieno, come noi. E' un paese, vediamo, le gambe di Daniello. Ok. Adesso è un paese. Adesso è un paese. Grazie a tutti. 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 Vediamo se sono tutti uguali con i capelli. Oh, siamo tutti verdi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.